Che è successo? Ma niente, la mia macchina ha deciso di non camminare E che cazzo è? Un Transformers? Nel senso che non si muove E ci vedo è spenta Ah, lei è meccanico? No, però una volta l'ho smontata un Audi Ah, complimenti E mi doveva dei soldi quello stronzo Ah, gli ha fottuto la macchina No, no, gli ho fottuto la moglie E la macchina gliel'ho smontata e basta Anche la moglie, no Ok, quindi te ne intendi un po' Beh, modestamente ho trovato il petrolio da quanto ho trapanato Intendo di auto, mi aiuti a capire se c'è un problema Oddio, a guardarla ne vedo una ventina Ma non su di me, la macchina Ma a parte gli scherzi Allora, vedi lì la calotta dello spinterogeno Vedi che la calotta, tu lo prendi Che sarà sicuramente tutta intasata Tu lo prendi La apri La apri Ci metti un goccio di Coca-Cola Che sgrassa perché è tutta acida Ti pulisce bene la calotta Una volta che l'hai pulito con la Coca-Cola, mi raccomando Lo lasci asciugare Una volta che l'hai fatto asciugare Attacchi la calotta Rinfili lo spinterogeno E ti parte subito Tutto a posto Ma veramente? Che cazzo Non mi sento più le gambe Ha per caso un coltello in casa? Sì, perché? Ecco, lo prenda e se lo conficchi con forza in fronte Ma sta scherzando? Eh, zio, che cazzo ti devo dire? Mi sono rotto il culo e non mi sento le gambe Tanto male crepare E porre fine alle proprie sofferenze Sono solo Ma scusa, ma Giulia? Che fine ha fatto? Non ci stavi uscendo? Tu ci staresti con una persona che si droga dalla sera alla mattina? Eh, no Eh, manco lei Acqua Eh, a pranzo? Sì, ma dovrò pur mangiare qualcosa Nella mia vita Ti mangi questo, guarda Senza grassi, senza calorine Ma che dietologo è lei? Infatti sono un meccanico Sto scherzando Faccio il postino Ok, ci serve un piano Tipo questo Un piano per il colpo Tu attirerai l'attenzione Mi travesto da cazzo Ma che vuol dire? Tu hai mai visto un cazzo gigante aprire un mutuo? Sì Alla fine era un tizio pelato Da fatto mi sembrava una cappella Prendo a calci una vecchia Devi attirare l'attenzione E non farti arrestare Entro il bestemmio Porre Ma che piano è? È una pianola, frate È una figata Scusa, non è che avresti una sigaretta ad offrirmi? Scusa Piove Come piove? Piove No, a parte che c'è il sole E poi Non è che se c'hai la Ferrari Puoi parcheggiare sulle rotaie Ma cosa c'entra adesso? No, era per dire C'è pieno di meloni qua I meloni I meloni No, scusa, eh Io non sto capendo Ti ho chiesto Chi? Ma come chi? Io! Dimmi Hai una sigaretta Chi? Ma come chi? Ho capito E prendi l'ombrello ed esci C'è il sole? Ma C'è una sigaretta o no? Non fumo Ma come non fumo? Senti, mi piacciono a me le lampadelle Le lampadelle? Le fritte, le tapparelle Ma la te la fa il culo Ciao Johnny Mi chiamo Omedeo Bella Ricky